Laudato sì, dai miei spazi d'anima, di Graziella Ardia. Quando il cielo sopra di me si è aperto, e la spinta divina mi ha gettata alla luce, circondata di freschi umori materni e abbondanti sospiri della terra dolente, io mi scaldai al tepore della vita, infusa nelle mie viscere nuove, e tutta la pienezza del creato attraversò il mio primo grido, trasformandolo in verbo. Ma ora contengo frasi e madite del sudore della mia bocca mortale, e mi affido al pensiero e alla poesia, perché non la mia ma la tua forza, trapassi e rivesta il pensiero e la mente del tuo respiro, che forte spinge verso il dramma del mio limite, me lo accarezza, lo riveste e lo plasma. Mentre al tuo amore appesa io resto, sballottata dai venti del dubbio tu, mi circondi l'anima dell'unico vessillo, che mi rende degna del ritorno al tuo fiato. Quando la pioggia lieve mi trasporterà a Sion, sulle sponde del mio passaggio mortale, tu mi sussurrerai, è tempo di amare e perdonare, ma non ne hai più il tempo, vola con me. La pioggia lieve mi trasformandolo in verbo.